Anche a Venezia e provincia, come nel resto del paese, ci sono sempre meno nascite. Nel 2023, infatti, sono nati 3.559 bambini nei 4 ospedali dell'Ustrè Serenissima, contro gli oltre 4.000 del 2019, che sono andati diminuendo sempre più dal periodo del Covid. Alcuni dati balzano all'occhio. L'Angelo nel 2021 aveva superato i 2.000 nuovi nati, record assoluto. Ciò significa che ne ha persi 200 strada facendo, mentre c'è una lieve diminuzione rispetto ai 1856 del 2022. Scende anche Mirano, che 2 anni fa aveva oltrepassato quota 1000. Crescono invece Chioggia e Venezia Centro Storico, di una decina di unità ciascuno. E mentre a Chioggia si è avuto il primo nato di questo nuovo anno sul territorio della Serenissima, a Venezia per la prima volta non c'è stato alcun nato nella notte di San Silvestro né a Capodanno. Nella città d'Acqua, in ogni caso, i dati dei neonati degli ultimi 5 anni sono rimasti sostanzialmente invariati.